About to witness the soulful experience.
Benvenuti al primo turno delle fasi finali dove i Chiqueritos perdono clamorosamente contro i Les Merengues per 7-6. Una partita pazza dove praticamente vi siete presi a pallone e spenta la luce. Vabbè, si vede. Sì. Dove praticamente vi siete presi a pallone per tutto il primo tempo, un gol dopo l'altro, comunque col punteggio sempre in parità. Poi alla fine, con l'ultimo respiro, siete stati in svantaggio. Avete subito 3 tiri liberi parati egregiamente direi da Minniti, anche miglior portiere. All'ultimo respiro avevano pareggiato i Chiqueritos e poi tu, una battuta, gol subito. Che cosa hai pensato in quel momento? Che era l'unica cosa che si poteva fare per vincere la partita. Che era a 30 secondi niente dal fine. Esatto, l'unica cosa era andare avanti e tirare in piedi. Fortunatamente è andata così. È andata dentro il pallone e diciamo, cosa pensate di fare adesso? Cioè, pensate di giocarla con tutti? Siete ancora magari soli? Allora guarda, dobbiamo essere sinceri, noi oggi ci siamo messi in campo per provare più che altro per i play-out, perché è quello che è il nostro obiettivo, non pensavamo sicuramente di passare direttamente in questo turno, soprattutto con i Chiqueritos che conosco e sono abbastanza forti. Niente, inaspettato, però ogni tanto può capitare per noi. Forse questa è stata l'unica partita in cui abbiamo giocato, ognuno ha fatto il proprio compito e si è visto in campo. Avete giocato molto bene. Complimenti, in bocca al lupo alla prima condizione delle fasi. Diamo i premi, ovviamente Minniti, miglior portiere, ma non soltanto per i 3 tiri liberi, ma perché veramente gli sono piovuti gol da tutti i lati. Chiellini su Cristiano Ronaldo. Poi chi è stato l'ultimo gol? Di Maria per sbaglio, perché veramente Mischino non ha. Di Maria. Ma io non posso fare il mio lavoro. Comunque Di Maria, autore di una quantità di gol imbarazzante, tutti gol della sua squadra, 7 gol per lui, e per questo non soltanto è il miglior giocatore ma anche il premio fantasia. Il mio premio miglior portiere abbiamo detto Minniti, mentre il miglior difensore lo darei a Guarnotta, che è stato bravissimo, anzi veramente direi a Citrano, che ha fatto veramente benissimo un buon gioco in difesa. Questo è tutto, buona serata.